Tanti auguri di Buon Natale e Felice Anno Nuovo da Davide Nostrangelo a tutti i tifosi della Vintus. Ciao. Sono Giorgio Sgomba e voglio augurare a tutti un Buon Natale e un Felice Anno Nuovo. Buonasera a tutti da Coperno Trionfo, vorrei augurare un Felice Natale a tutti i tifosi della Vintus Cassino. Ciao. Buonasera a tutti da Giovanni Asiello, auguro un Buon Natale a tutti e Felice Giulia 15. Buon Natale e Felice Anno Nuovo da Giorgio Di Mato. Ciao a tutti, da Antonio Sanzillo e faccio sincero di Buon Natale e Felice Anno Nuovo. Un saluto da Luca Falle, guardia da Vintus Cassino, vi auguro un Buon Natale e un Felice Anno Nuovo. Ciao. Ciao a tutti, da Simone Colonnelli, vorrei augurarvi un Buon Natale e un Felice Anno Nuovo. Ciao, sono Mastro Vergara, vengo da Napoli e vi auguro Buon Natale, Felice e Sereno Capodanno e mi raccomando, venite alla Virtus Cassino che si vince. Ciao, sono Marco Pusico, auguro un Buon Anno e Felice Natale. Ciao, sono Luca Castelluccia, tanti auguri di Buon Natale e un Felice 2015. Ciao, sono Luca Vintese e auguro a tutti e un Felice Anno Nuovo e un Buon Natale. No, no, che fai? Ciao, sono Marco Pusico, auguro un Buon Natale e un piatto. con il buon Natale e un Buon Natale e un Buon Natale e un Buon Natale.